Vieni con me, ti faccio vedere una cosa. Sai cosa vuol dire sto catenina qua? Che non si può passare. Bravo, Andrea, quando si arrabbia oppure quando arriva qualche macchina bellina, lui cosa fa? Si mette in catenina così la gente dice, non puoi passare per di là. Solite cose di Andrea, venite con me che vi faccio vedere. Allora, questa volta qua abbiamo una rettifica tangenziale visualizzata, come vedete qua, con tutti avanzamenti automatici. Praticamente al zigzag, alla discesa automatica, poi l'aspiratore. La macchina qualche anno fa, l'ex proprietario mi ha detto che l'ha fatto revisionare tutta, ovviamente è visualizzata su 2 assi, quindi quando si sposta, ottimo per fare dei piccoli lavoretti. Se avete visto già il video dei piani magnetici, su questa qua si può applicare anche un piano di quella con righe fine, perché se mettiamo dei pezzi abbastanza piccoli ovviamente riusciamo a fissarle molto bene. Quindi ragazzi, qualcuno interessato, prezzo molto molto particolare, anche perché teoricamente era venduta, però il cliente gli manca i money, quindi ho detto di aspettare. Come che io non ho tempo di aspettare, l'abbiamo messo in vendita.